dire tante cose in un novembre freddo, sotto la voce soffice della neve, oppure scendendo da un treno, con sottobraccio il maggio delle emozioni, dire forse solo con lo sguardo, in una scolorita sera seduti davanti ad un bicchiere di whisky, ridendo ai passanti e al cameriere che porta da qualche parte il solito caffè. Dire infine poco, inumidendo le labbra assetate, balbettando qualche scusa per avvicinarsi, un gesto improvviso, un po' stupido e goffo, che finisce in una carezza e danza come il fumo della sigaretta tra di noi, e dire il tuo nome quando ormai si spengono le luci, o forse è l'alba a suonare la ritirata e senza parlare né guardare, ognuno per la propria strada. Quanto immenso in così poco dire, senza mai sentire la tua voce. Much older too. How's the